Musica Bella a tutti ragazzi bentornati nel Dark Channel Io sono Dark Lunci e benvenuti in questo nuovo video Delle Skywars in compagnia di Bingo Lalla A posto stiamo con Bingo Lalla Ragazzi oggi ci riproviamo Tattica del progione Yes Allora tu reperisci i materiali Io sto qui a difesa Prenditi un coso d'acqua Ho preso un piccozzo Vai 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 Dove devo andare qua giù Sì vai giù a scavare tutto tuo Adesso la scena del rap mondiale Ok Io sono qui sopra Sta un diamante qua sopra Ma c'è il vuoto Come c'è il vuoto Ma sei caduto No c'è il vuoto nero No No era per un'altra cosa Ferro mi serve Vedete se sopra sta il ferro Sopra Aspetta non lo so perché qua Ah no Merda ho finito i blocchetti C'è una cassa giù Sì Sì Palle di neve Mi serve il carbone Eh prendilo prendilo Ah sta qua Sono un minchione Merda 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 Qua ci stanno Ci hanno puntato eh Vedi come te lo dico Merda Perché c'ho la musica alta Levati musica Ok Mi serve altro carbone Eh purtroppo io qua sto abbastanza Di vedetta Merda questi ci hanno puntato Secondo me O ci attaccano Ok Oh oh No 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 Sono sull'isola Sono sull'isola Sono morto Shiftati Si è caduto Shiftati Shiftati Dove sta lui Io non lo vedo manco più a Marcello Bingo Sto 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 shiftato Dove Desetto la nostra miniera Non t'hanno visto Veramente Ah si mo li vedo Stanno qua su Rimani così Guardatelo dov'è Ma che devo fare mo Rimani là che c'hai tutta la casa Con due tipi sopra Eh ho visto Madonna E mo che faccio No raga ma guardatelo Dove sta Lo devo rivedere Dove Dove è finito Eccolo Ma se io provo a rompere sto blocco Fatti i cazzi tuoi Ma è faticoso Te ne hai premuto Shift Per tutto sto tempo Eh si ma ne hai due sopra Se ne sono andati No ne hai due Che pale Guarda io mi faccio Un'uscita di fuga Stai attento Mi raccomando Cioè ma lo vedete a quello Cioè si nasconde E vive La cucara Non mi devo far vedere Se ne sono andati No Ma quando Se no lo fanno apposta Secondo me sanno Che tu stai là Si si sono shiftati Anche loro No ma stanno costruendo Per non cadere Praticamente Aspetta che se ne stanno Andando dall'isola tua Madonna mo mo Aspetta Ben che non si riempiono Di nuovo le casse Aspetta che se ne stanno Andando verso il centro Ti dico io Quando avrai la via libera Ok Che ti faccio da supporter Ok uno di loro è caduto nel vuoto È morto Sta combattendo contro un altro Due sono caduti nel vuoto Uno sta nell'isola a fianco Si sta dirigendo verso il centro Aspetta prima di uscire Che quello sta Ok Stanno andando verso il centro Sta andando ancora Sta vedendo una cassa Potresti anche già uscire Volendo Allora aspetta Siete rimasti in due Tu e lui Non ci credo Non ci credo Ragazzi un'altra volta Che questo arriva alla fine Ma guardatelo Dov'è Eccolo No Dove sta Che facce salgo Ma guardatelo Sta bloccato qua sotto Ma non ci credo io Guardalo Non ci credo Fammi vedere se quello arriva No non c'è qua vicino Devo capire dove sta Ok sta dall'altra parte Full diamante Sta facendo il giro eh Tra un po' ti potrebbe vedere È full diamante Ok adesso ti devi shiftare Alla grande proprio Dove sta Shiftati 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 veloce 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 Eh ciao Sto shiftato Ok Forse t'ha sgamato Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando T'ha sgamato Armati Armati Preparati un'arma Preparati un'arma Ti prego Vai Vai Armati Armati No t'ha visto Ti sei tolto un attimo lo shift Sta scendendo Sta scendendo Lo sto aspettando Si è mangiato una mela d'oro Sta scavando giù Preparali una trappola Fai un buco nel vuoto Colpiscilo Madonna Madonna se vince Madonna se vince Ragazzi Madonna se vince Ma come ti faccia Ce l'hai dietro Ce l'hai dietro Ce l'hai dietro Colpiscilo No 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 Ma dove ce l'ho dietro Non lo vedevo Non lo vedevo Vabbè ragazzi Ci pecchiamo Alla prossima partita Ok ragazzi Siamo nella seconda partita Siamo nella seconda partita Siamo nella seconda partita Questa qua per l'opzione mega Con i maiali giganti Dove l'hai visti i maiali giganti? Ah sono alberi Ragazzi siamo un team da cinque persone Mamma mia Queste qua dobbiamo farle in live Queste mega Con tutti voi in team Mamma mia Che bordello Uola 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 Questa mia Bella Sono uscito dalla melma Con papà e mamma Una selva Ok prendi più roba possibile Poi iniziamo a nasconderci Cioè Poi i procioni tornano all'opera Allora io Stanno già colpendo Eccoli Chi? Lui Un avversario Sono morto No No Oddio Sono troppi Sono troppi Ne ho ucciso uno Due Mamma mia Ne abbiamo uccisi Ne abbiamo uccisi Ne abbiamo uccisi Grandi Grandi Io vi seguo da qua dall'alto Ok Ok Dimmi se ho qualcuno dietro Ok No Che cosa no? Mi è uscito In che senso ti è uscito? Cosa ti è uscito? Da server No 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 Rientrato Vabbè Tu finisci la partita Mi faccio finta di vedersi lo stesso Attento Ce n'è uno dietro E infatti ce ne sta veramente Sono morto Sono un veggento Ragazzi abbiamo bisogno dei vostri consigli per vincere queste Sky Wars Forse questa era troppo mega Vabbè ragazzi io direi che questo video delle Sky Wars finisce qua Noi vi ricordiamo di mettere un mi piace per il supporto per Dark e Bingo Che non sanno giocare che non sanno giocare alle Sky Wars perché abbiamo iniziato da pochissimo e dobbiamo imparare ancora vero? Però prima o poi la vinceremo ragazzi Cioè Questa è una road to victory praticamente Alzeremo la grande coppa Comunque lasciate un bel pollicione in su Passate in tutti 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 i link in descrizione dove trovate pagina di Instagram Profili privati Canale Telegram Tutto quello che volete trovare lo trovate Tutti i modi per contattarmi soprattutto Quindi noi vi rimandiamo a un prossimo video Bella rega Stay gay stay animals Così Un mezzo anima uscito dalla mente di Bingo Bella rega Ciao Ciao